E' un tanko che c'è da lino Chi sei? In che senso? Ah Cosa dobbiamo fare la canzone? E tutti i bianchi Non c'è bianchi E poi c'è bianchi Non c'è bianchi Beh, e poi c'è un po' E poi c'è bianchi E poi c'è bianchi Allora, non c'è bianchi Grazie a tutti Scusi Discesa per i cavoli Scusi Proviamo a soltar la cucchia Poverino Certo Sto immaglando che la coda Si apriamo Un paio mi pare no partiamo dai ma ai copa da nuovo l'inizio ultima passata, ultima passata 51, Dodge, летает удей 200% 60% 100% 150% подойдет ma io voglio fare la volta non vedi non so non mi ha spoltato non mi ha spoltato la foto si va solo col tempo si è partito il posteriore è tornato? è un vizio di segno è un vizio di segno è un vizio di segno guarda guarda attaccion ma chiina attaccion ma chiina e poi c'è arrivato anche invece per due lacci non c'è un'altra cosa, non c'è un'altra cosa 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 bravo bravo oppa non c'è un'altra cosa non è morta no non c'è un altro carlo lo stavo superando la macchina prima del tornato ce l'ho io magari lo fai anche dopo ecco che siamo arrivati a Santa Caterina guarda il film vai